Tutti piloti, tutti qui, tutti qui, tutti piloti, forza ragazzi che mettiamo insieme più nuova, eh, occhio! Buono! Non è mica problema. Buono! Che tatticono! Buono! Ragazzi, qui ti fanno il culo, sti ragazzi! Ma che è per cuocere! Ah, fai solo la finta! Qua è lì, no! Il mio, facendo, è buono! Buono! Ragazzi, ci deve essere un silenzio! Minchia! Buono, eh, tensione! Buono! Sono tre, eh già! Eh già, eh già! Buono! Ma sai, subiamoci, non dai facci, poi togliamo, finare tutti gli altri! Buono! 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 Ma no! Ragazzi, sarò qui pericoloso, eh! Io, da te la faccio, guarda! Se lui sbaglia, siamo qua tutti, eh! Davide, vanno più lontano! Buono! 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 Vai, calmo! Calma, tranquillo, tranquillo! Non ti preoccupare, vai! bravo Bruno aspetta 3,2,1 vai massimo ai 1,27 ragazzi state zitti buono sconzo non l'ha bevuto si l'ha bevuto buono bravo buono bravo poi vai ah no? è quello che ho ricordo più piano non ho comando allora bevi per me bocca eh già torca sopra 36 secondi tieni Massimo chiudi lì buono 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 8 3 2 2 2 2 2 2 1 2 2 2 madonna mettetevi dietro nel buco buono buono bravo Fabri non riusciamo a stare dritto buono buono 3 2 1 vai il posto non sceglie di più sono già passati i 20 secondi devi stare zitto buono devi solo sentire la mia voce capio ha toccato penalizzato è penalito buono paga la penalità è dritto tutti dritti buono ha fatto uno in rovescio uno in rovescio buono buono state zitti ce lo rifai questo Paolo quello di prima buono no no via è l'ora certo puoi portare anche uno al camionato di modelli ma non lo sapevo no Tobia al camionato grande così non stare lì vicino io ho paura che ti facciano del male solo quello eh niente niente forza raccogliete due uno vai paga solo paga solo so qui facciamo notte adesso facciamo notte tu non hai bevuto però non ho bevuto prima non ti ho visto guardate che passaggio buono due minuti non gira forse in due minuti due passaggi li fai eh buono la falla è rovescio almeno la falla è rovescio ma come no buono ci sono un sacco di uccelli che vanno rovesci guarda il mio farà l'uovo ma che cazzo buono mi sembra che vede il filo di odio vabbè è vero è solo penalizzato e basta è solo penalizzato se non l'ha strappato no è buono anche se è tolto anche se è tolto si si buono bravo Roby buono non lo fai rovescio non lo fai rovescio ma non lo fai a coltello guarda che dito che vado a lì per te non lo fai a nero buono sono le rondine e valo a nero si quando fanno d'orso è anche veloce buono grande robia Pylon buono ai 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 silenzio buono grazie ma porta via stuccello bravo mamma mia vai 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 che è buono bravo non so se hai toccato buono bravo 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 Vieni indietro Marco, ma non è che indietro, ma la sicurezza, per la sicurezza. È già fallito, stai su, stai su, stai su che abbiamo fermato il cronometro, 2, 1, vai! Buono! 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 Questa è un'impresa, altro che lo sciatto. Mi indietro io. Buono! Non so se è il bicchiere o entrambi. Minchia! 2, 1, vai! Un ragazzo immagine. Ragazzi che pericoloso! Con calma. Bravo Giovanni! Bravo! Zitti, non vale incentivare. Come non vale incentivare? No, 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 no! Rovescio Giovanni! Bravo! Buono! Panza con l'ordinante! Buono! Oh! Grande Eva! Porta la terra! 3 punti per l'inizio Viete al contrario Giovanni Lui è stato zitto con voi ragazzi 3, 2, 1, vai Papà lascerò stare da sole Buona via C'è ancora manzone Buona Buona 2, 1, vai Buona Minchia Questa è il passaggio bravo Entra il palo Buono Buono Entra in vita 1, via Buona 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 E la Buona Buona Buon Buona Buona Buona